Partiti, break iniziale, strategic wing veloce, più veloce di lui è HappyTaley che va davanti, sui due si propone subito anche Gengis Jack, si fa avanti anche Dragonino, poi subito dietro c'è Zabu, c'è anche Let's Rock, a metà gruppo procedono invece Bacchelor e ancora Bubashir, cavalli che procedono queste posizioni, HappyTaley in vantaggio nei confronti di Gengis Jack, dietro i due c'è Let's Rock, quindi Dragonino, poi strategic wing, Zabu, cavalli che si allungano e vanno a affrontare la curva con HappyTaley in vantaggio nei confronti di Gengis Jack e Let's Rock, quarto Dragonino, quinto Zabu, poi strategic wing, subito ad inseguire questi, ben sgranati, ci sono tutti gli altri, completamento della curva con staccatissima Clodo Girl, la direttura d'arrivo con HappyTaley in corda, Let's Rock si propone l'attacco, anche Gengis Jack in progressione, e anche Dragonino, cavalli e 400 finali, con 5 cavalli disposti a ventaglio, Let's Rock ha preso vantaggio nei confronti di Dragonino e Zabu, i 3 lottano sulla linea, Zabu e Let's Rock testa a testa, adesso siamo a 150 della conclusione con Zabu che accelera su Let's Rock, Zabu su Let's Rock, 2 in netto vantaggio, a 100 dal palo, Zabu su Let's Rock, siamo in arrivo, Zabu e Katrin Burri, e Zabu vince davanti a Let's Rock, terzo finisce bene Mubashir, quarto ancora Indian Premio,